Mi presento, sono Stefania Maffei. Ho riunito qui queste composizioni affinché questi miei pensieri dedicati non si disperdessero. Così ho pensato di custodirli dentro queste forme di terracotta, da me semplicemente fatte. In fondo mi par di voler dire semplicità per la semplicità. Sotto un drappo blu. Sentirti è un tuffo al cuore, poi una lacrima rimasta impigliata, silenziosa e lenta scende come un rivolo nella campagna arida. Non so, non capisco ciò che accade. Dentro me è ancora un mistero. Sarà la tua voce, quello che susciti in me, quello che rievochi, ciò che è stato e ciò che oggi è, quel che è sognato, quel che è desiderato, quel che è naufragato. Ma l'emozione è una lava, è un temporale estivo che travolge. Sono come le foglie al vento dell'autunno. Mi stacco da me, svolazzo, mi innalzo e volteggio, poi cado giù. E il vento mi rincorre fino al ciglio, là, sul bordo d'un giorno che prima di finire si colora di passione, sotto un drappo blu. Va da sé. Vorrei, ma non vorrei. Ma ci sei. Non so guidare il cuore. Va bene da sé. E volo leggera nei tramonti rossi di questa calda estate. Su per prati, colli e valli, come se il viaggio fosse un sogno. Priva di te. Quanta fame di te in questo giorno di festa. Musica, colore. È un'estate di sole, ma un nodo resta. Come nella rete impigliati, i pensieri sono paranza di ricordi, inermi e soffocati. Secco è il pianto in gola. Tu sei laggiù, oh mamma, lontana, irraggiungibile, ed io resto qui, priva di te. Il tempo fugge, niente si ferma, nulla rimane. Ancora molto da inventare,
solo l'amore è rimasto uguale. Elena come te. Elena, tu come lei, mia figlia. Dal tuo attacco, dalla tua bacchetta, il tempo, il modo, il ritmo è partito. La musica inonda la piazza, l'orchestra è ben diretta. Tutto intorno è allegria, è partecipazione. Sorridi e dirigi sicura. Melodia nell'azzurro si espande. Ricade nei cuori, risveglia i pensieri. Allontana mestizia. Che bello vederti. Sei un'icona di forza e coraggio. Ma dentro nascondi un pensiero, un rantolo roco che stona. Lo leggo nei silenzi, segno d'un dolore nascosto. Incrocio i tuoi occhi verdi, mi raccontano tanto. Un'emozione improvvisa mi inonda la mente, mi stringe e soffoca il cuore. Mi volto, non voglio mostrare le lacrime scese. Che hai dentro te è qualcosa di lei che mi è tanto lontana. Eri con me. Nonna, mi sei apparsa, eri lì, sorridente sotto il grande fico. Mi porgevi con mani storte di fatica una merenda prelibata. Ho atteso te, che cogliessi il frutto più maturo. Ti baciavo le guance profumate, la tua pelle sapeva d'albicocca. Tu, di buono, profumavi sempre. Ora dimmi, nonna, com'ero io per te quel tempo? Oggi che sono anch'io una nonna, cerco in me qualcosa che ti somigli, che ricordi quell'amore forte che ci univa. Rammento che stavo bene accanto a te, ero sicura, perché tu eri con me e di me sapevi tutto, anche più di mamma. Quanti ricordi su quel poggio? Quanto imparai da te, quanto tengo ancora dentro me, oh nonna. Di noi, del nostro mondo, or non resta niente. Ma dimmi, com'ero io, mia dolce profumata nonna? Del tuo amore cosa ci rimane? Oggi mi strugge il cuore per il ricordo. Eri con me, schietta e solare, coraggiosa donna. Ora mi manchi come il vento fra le canne, come il pigolio dei passeri sul pino grande, come la frutta vera della campagna, come l'amore profumato che mai lasciato. A voi dedico. Ci sono momenti in cui vi vedo con gli occhi del mondo ed altri in cui la vostra presenza io sento. E ci sono momenti anche di silenzio, d'attesa e di speranza. Momenti questi forgiati al fuoco della vostra assenza. Eppur quotidianamente io vi penso e sempre un cenno da voi attendo, così si spengono e si accendono i giorni di questa mia stagione. Mentre il tempo consuma i momenti con voi divisi, sfumano i colori della vita. Quegli attimi d'amore ed umana condiscenza. E rimangono qua in fondo, solo quei momenti in cui gli occhi si guardano, mentre i cuori fanno cerchio, e sopra noi armonie di colori spalmano il cielo, dove si involano leggeri, alti, aquiloni di speranze e sogni.
Grazie, nipote mia. Scorrono esperte le tue dita sulla tastiera. Gli occhi veloci seguono lo spartito. E la musica va. E va. Si invola. Le note si spandono nell'aria. Tutto intorno magia di stelle. Nel silenzio commosso, nell'attesa trepidante, nei cuori, fin qua, a chilometri di distanza, godo del tuo successo, nipote mia carissima. In te realizzo il sogno che desideravo. Esser lì e baciare vorrei le tue bianche lunghe dita di giovinetta saggia. Forte, forte, stringerle nelle mie vorrei, come abbracciarti il cuore per tutte le sere che non ti ho potuto dire sogni d'oro e buonanotte, amore. L'applauso scrosciante segue la melodia che ci hai regalato, frutto di volontà e sacrificio, che è per noi il tuo esercizio d'amore. Vecchio tram. Ecco, il tram è là, dietro la curva, costeggia il palazzo. Silente lui appare, lento fantasma d'un tempo passato. Quante storie, quante vite con sé trascina. Notti insonni, freschi sogni ed afflitti pensieri. Il suo incedere fluido porta via, lontano i pensieri, con i sogni attaccati agli aquiloni. Le fermate son come respiri. Prende fiato il pensiero e tu rifletti su come cambiare una volta per sempre la tua direzione e t'appresti a salire. Hai con te uno zaino rosso. Dentro hai messo cose da nulla. Pensi breve il percorso ed affidi speranza al tuo nuovo viaggio. Volontà non ti manca al travaglio del cambiamento. Sei salito e lui è partito. Dal finestrino ti scorre la vita, quella prima della svolta fatale, ormai a ricordi affidata. Il tram leggero scorazza i pensieri. Una via più larga, là, c'è una nuova fermata. Scegli tu quale contrada. Questi sono i momenti più belli. Viaggi sicuro e anche il tormento del cuore par che rallenti. Mentre uno spiraglio di nuova speranza riaffiora. Laggiù una piazza assolata. È tempo d'asciugar la lacrima scesa. La commozione che il tram ti ha regalato è un romantico sogno appena iniziato. Scrivo perché per condividere con gli altri qualcosa che è un momento terapeutico. Leggere, scrivere è qualcosa in cui l'animo esprime se stesso. E quando, fra le varie fotografie e tutte le cose che riguardano la mia Toscana, da cui mi ero distaccata per ben 25 anni, io trovo qualcosa di me stessa. E quel profumo antico, quel che mi riporta alle mie origini, alle mie tradizioni. Infatti, in questo viaggio, in questo percorso c'è un filo rosso. Ci sono immagini della Toscana, immagini di questi casolari. Io sono cresciuta in un ambiente di collina, fra balze di poggi e boschi e profumi di acace e di olivi e di cipressi che svettano al cielo, che sono pennelli che disegnano e colorano l'azzurro.
Ecco, il filo rosso è questo sentire, questo voler condividere con voi. Dove siete ora, ragazzi? Sono finite le lezioni. Le aule sono stanze vuote. Silenzio innaturale intorno. Deserti i corridoi. La biblioteca è vuota. Dove siete ora, ragazzi? Mancano i vostri scherzi. Non si sentono gli schiamazzi. Qui tutto tace. Tutto dorme. Questo edificio, con servitù vagante, pare un castello addormentato, incantato in un sonno solo da fantasmi abitato. Anche i passeri e le gazze giù in cortile saltellano sull'erba inebetiti, cercando qua e là briciole d'avanzi abbandonati. Il silenzio avvolge tutto, con il suo cupo manto, e tutto appare surreale. Dove siete ora, ragazzi? Tu che nell'angolo girata ti coloravi le carnose labbra per il ragazzo della classe accanto, anche se mai ti dava uno sguardo. E tu che aspettavi lei alla ricreazione, che scendeva sempre con le sue due fide. Solo per lei mettevi l'invincibile fragranza ed arricciavi alta quella cresta in testa. Poi dietro ai libri la spiavi dalla finestra della biblioteca, con un giallo in mano, facendo finta che di lei non ti importava. Dove siete ora, ragazzi, che mi mancate tanto? Ho per voi romanzi gialli e fantasy, dove i sogni per magia prendono il volo. Il bene vince sempre il male ed è trionfo dell'amore. Vi aspetto qui, ragazzi, per un libro. La scuola è aperta. La vostra presenza sarà la brezza lieve, che è fresca carezza in questa arsura. Fischia il treno, la partenza in stazione. I due ragazzi si guardarono negli occhi e partì un tenero bacio e mano nella mano a correre come sciocchi. Sono con te, figlia. Sono con te sempre, figlia mia. Quando la vela del pensiero prende il vento e solca il mare dei desideri, un aquilone prende il volo, sale su nell'immenso cielo e porta i sogni dove i nostri pensieri si incontrano. E ti parlo di speranza, quando l'attesa d'un giorno inane m'accompagna nell'ombra della sera. Con te, figlia mia, gioisco della bellezza della vita fino all'arrivo del tramonto e ti prendo per mano per camminare insieme anche dove c'è ombra. Déjà vu.
come mutano le cose con il tempo. I luoghi pure si vestono d'un nuovo aspetto. Così le sensazioni restano ferme là, dentro uno scrigno, come perle d'una collana rotta, come file d'una cartella che apri raramente, quando un non so che inaspettato dal cuore sale lento fino agli occhi che cercano oltre l'orizzonte, al di là del presente, e ciò che appare è un indefinito déjà vu a cui non sai dare il nome, eppure è quella sensazione trattenuta un tempo che il cuore fa affiorare quando ne hai bisogno. Nello sguardo dei ragazzi. Gli occhi dei giovani hanno sempre la purezza. È inutile parlarne male. Non c'è vergogna né cinismo. No, è solo un gran disagio, ma quello non è peccato. Negli occhi dei ragazzi leggo il dolore di una piaga che è la sconfitta, di una battaglia persa là in famiglia. È una pena costante che non sana. È la solitudine di un amore perso. È la tristezza di un tradimento per un sogno morto. Gli occhi tuoi son belli, ragazzo caro, anche se velati d'un rimpianto. Dentro di essi vi leggo tanto. Passerei un intero giorno a raccontarti quanto vuoto ci vedo dentro. Eppur son belli gli occhi tuoi, mia giovane ragazza bella, che hai perduto per la sua smania la tua più intima fortezza. Lo sguardo dei ragazzi mi dice ogni giorno quanto profondamente avrei voluto cambiare il mondo. Mi parla di progetti, di disegni, di una vita bella, sciupata per un niente, per nulla dato come paradiso che brucia l'intero sogno di una vita mentre cade giù una stella. Ti guardo dentro e vedo l'innocenza, leggo la tua voglia d'amore, vero, che tiene ancora in vita la tua luce dentro. Ti voglio bene, ragazzo, che somigli a me, a quello d'un tempo. Dove sei, mio sogno? Lieve l'onda copre la battigia, mentre il vento gioca con l'agave in fiore. Dove sei ora? Le nubi si sono diradate. Laggiù riluce il campo dell'oro di girasoli. Presto la cicala intonerà il suo canto. Tu manchi ancora a questo incontro. Già l'estate avanza, ma il domani non veste leggeri veli, tempo non è di sogni. Pallide luci lasciano in ombra il pensiero che s'affida lento alla quiete della notte. Se potessi, ti dimenticherei per non restare qui dentro quest'ombra. Se potessi, fuggirei da qui per raggiungerti là, dove i sogni nella roccia rimasero incastonati. Se potessi, traverserei quel mare che ci divise. Dentro i suoi flutti tutti i pregiudizi e le paure abbandonerei come relitti. Su quell'isola incantata preparerei per noi un rifugio, lontano dall'arroganza del destino.
e alla sera danzeremo insieme. Ci culerà la musica del mare, con l'onda lieve che bacia i sogni pensati insieme. Talita cum. Coro di voci e melodie d'organo frantumano il sopore della cattedrale. Strali lumineggianti di pulviscolo dai rosoni feriscono il silenzio. Nascosto fra i filari di colonne e chiaroscuri dimenticati nella calura sorniona di una domenica d'estate. Tu ed io, il resto là fuori, chiuse in un calice di mondo, intorno incenso. Rarefatti pensieri volteggiano, l'animo incerto s'aggira sperso fra marmi, drappeggi e ori, arcane dimensioni di riparo d'errabonde sfide, di dubbi e certezze che si espandono e s'annullano nello strale di luce che scende e abbaglia. Talit kakum! Alzati, fanciulla! Ancora una volta vince la vita. Quiete. Stanco il sogno. Dorme il pensiero, afonia di sentimento. Fuori tutto muove, tutto gira, tutto corre, ma senza me, che resto qui dentro una conchiglia, sulla battigia d'un mare, che lentamente culla la notte senza stelle. Emozione improvvisa, inaspettata, luce si fa intorno e dentro vibra un'emozione e tutto appare chiaro, s'aprono gli occhi alla speranza, un fluido rilucente come il rivolo di vita sulla terra setata scorre e tutto pare che fiorisca, la mente esulta e si fa fiera. Nuovi orizzonti inaspettati si svelano alla vista. S'apre una finestra davanti la soglia d'un cuore rimasto fermo, lì ad aspettare. Babbo. Mio babbo parlava coi gatti. Ed essi solo a lui obbedivano. Sapeva parlare alle piante e queste chinavano i rami carichi di primavere. Mio babbo cantava stornelli e recitava novelle. Comprava quadri al mercato e borse di frutta. Va meglio della carne, diceva lui, che non amava le prigioni degli allevamenti. Gli animali sono come noi, pontificava. Chi non ama gli animali non è un uomo. Mio babbo non fece il soldato, non portava sul petto medaglie, ma aveva tatuata la pelle da molti dolori. Mio babbo era un poeta che cantava canzoni per insegnare la vita, mentre gocce di cuore rugavano il viso. Lui sapeva parlare d'amore, guardandoti gli occhi. Da quante ne mangiai, nemmeno una ne assaggiai, me ne diedi dietro al domo, ci troviedi un povero uomo, poi indiedi tra la gente, ma non è mica vero niente. La canzone della bugia, non c'è niente di verità, te la canto poi dopo ripiglio la via e la riporto a mio babbo e a mia mamma, la riporto a mio babbo e a mia mamma. Tairarira tiritera,
tararira tirita, tararira tirita.